Il topo e la ranocchia. Un dolcissimo topolino di campagna, col musetto simpatico e due occhi scuri, vagando tutto solo per i campi, inguantò un bel giorno una buffa sgraziata ranocchia. Osservandosi al principio dubbiosi, i due fecero ben presto amicizia. Sai, mi piacerebbe sapere come ti procuri il cibo, chiese quella. Oh beh, borbottò il topolino con la testa bassa, non è che io sia un gran campione. Anzi, faccio enorme fatica a trovare qualcosa da mettere sotto i denti. Ehi, gridò la rana, che ne diresti se andassimo insieme a caccia di cibarie? In due sicuramente avremo più fortuna. Potremmo legarci con una catena l'un l'altro, così da essere sicuri di non perderci. Il topolino rimase un istante a riflettere, quindi disse: mi sembra una buona idea. E così fecero. Legati insieme, i due si diedero da fare per cercare del cibo, e bisogna dire che ne trovarono proprio tanto. Quando alla fine della giornata furono veramente sazi, si incamminarono verso casa. Ancora incatenati, giunsero allo stagno della ranocchia e questa, senza pensarci due volte, si tuffò decisa nell'acqua, trascinandosi dietro il povero topolino, che, non sapendo nuotare, si mise a urlare e cominciò a dibattersi per non annegare. Un nibbio, osservando dal cielo tutto quel trambusto e vedendo il povero topo ormai privo di sensi, pensò di aver trovato un buon bocconcino. Si precipitò allora sullo stagno e afferrò con gli artigli il corpo del topino, al quale era legata ancora la ranocchia. Risvegliato dalle grida della rana, il topolino iniziò, con i suoi dentini aguzzi, a morsicare le zampe del volatile, il quale aprì gli artigli e per il male li lasciò ricadere. I due toccarono il suolo senza farsi male, ma decisero subito di togliersi quella catena che gli aveva procurato tanti guai. Quando si decide di legarsi a qualcuno con un vincolo d'amore o di amicizia, bisogna ricordare che ogni persona ha esigenze diverse dall'altra ed è necessario, per quanto possibile, assecondare i desideri di entrambi i componenti della coppia.